Ora farò un bellissimo spettacolo, io sono Nicky Joe e sono qui per cantare! Sono pronta? Sono un passo da sfiorare il cielo, sto sfidando la gravità Questo suono è così grande che niente mi sveglierà Quello che ora provo è quasi magico, non ci sono limiti per me E se cado torno in volo e salga ancora più su, più indietro non si va Ho voglia di rischiare nessuna pioggia che se hai le tue ali Dentro i miei sogni so che nulla è più proibito, tutto è possibile se hai le tue ali Questa era la sigla di Soy Luna, ora vi canterò la sigla finale di Maggie Bianca Le luci si accendono, siamo in alto, siamo come le star E la nostra musica è un'emozione che non si fermerà Batte il cuore, batte più forte, sale dal fondo fino all'anima Viaggia veloce, non ha confini perché lei è musica Maggie Bianca Fashion Friends! Mi raccomando, se il video vi è piaciuto mettete un bel like per me e Nicky Jones Ciao! Al prossimo video! Ciao!